Buone feste da parte mia e di tutto il Movimento 5 Stelle. Buone feste! Buone feste! Tanti auguri! Buone feste da Roberto e Michela. Auguri da questa splendida famiglia. Auguri! Buone feste! Auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Buon Natale e buone feste! Tanti auguri! Buone feste! Tanti auguri! Italia 1! Buone feste da Patrizia. Ciao! Tanti grossetane e un Natale a 5 Stelle. Buoni auguri! Ciao a tutti! Buone feste e un felice anno nuovo! Signori, tutti auguri di buon Natale e buon anno nuovo! Buon Natale e buone feste! Tanti auguri! Aguri di buon Natale a 5 Stelle! Tanti auguri! Buone feste! Buone feste! Buone feste! Grazie a tutti